Amore, 16 gradi, va bene che c'è caldo, ma un po' esagerato, se scorreggio mi esce a cubetti. Amore, ma c'è caldo. Ma sei pazza che metti l'aria condizionata a 30 gradi? Mi è arrivato settembre, fa freddo. Ma sei benzicida, mica se me ne ho i peggia. Amore, mi sto prendendo una bella birra atturronata che mi deve arrivare fino all'undio del piede, tu che prendi? Io ho una bella cuacola fredda. Subito. Amore, mi sto prendendo una bella birra... Ma dove sei? Per me è un tè. Con ghiaccio? No, talmente caldo che mi devo stionare fino all'undio del piede. Ma c'è caldino. Settembre, fa freddo. Amore, dai, andiamo al muore. Sì, ma non come ieri, ci siamo stati tutti il giorno, poco e mi davano la resistenza nella spiaggia. Vabbè, dai, scendo in macchina e te la faccio trovare bella fresca. Mamma mia. Amore, ci lasciamo a cuore di mare. Amore, io ho prenduto una settimana a piena battaglia. Ah, non battaglia. A posto di tirarci le palle di neve, ne darebbe i peggio una, però. Ma se ieri è nevicato. Ieri ha piovuto. Fortissimo, siamo a settembre. Un cecchino che mi spara da quel balcone qua, per favore. Buonanotte, amore. Buonanotte, piccola. Non mi toccare, c'è caldo. Buonanotte, amore. Amore, ma quale buonanotte. Ma chi? Non solo il piumone, ma pure devi stare incollata a me. Ma perché c'è caldissimo. Amore, siamo a settembre, c'è freddo. Ti prego, Gesù, prendimi. In paradiso, però. Perché già l'inferno lo sto vivendo. Amore, ti vuoi fare... Amore, no, c'è troppo caldo. Appena fa più fresco. Amore, ti vuoi fare... Ma amore, c'è troppo freddo. Appena ci sarà un po' più caldo. Eh, vabbè, se c'è caldo, c'è caldo. Se c'è freddo, c'è freddo. Ma che significa? Ora me la taglio e ci gioco a padel domani. Amore, dai, andiamo al centro commerciale. Oggi te la nuova collezione estiva e voglio prendere un costume. Ma amore, ma c'è caldissimo. Se esco la testa fuori, evapora. E dai, ti prendi fresco lì. Fidati che lo stesso mi vengono le guaranate. Ma cosa con l'aria condizionata? No, quando mi presentano gli scontri nelle casse. Dai, amore, è stato, usciamo, dai. Amore, dai, usciamo. C'è la nuova collezione, autunno-inverno. È settembre. C'è freddissimo. Ma non così tanto. Nefica, grandina, tornati, uragano, dal Ramosi. Sì, come hai detto tu, da quando hai iniziato il sugo, c'è settembre. Ma c'è la nuova collezione. Ma c'è la nuova collezione. Ora vuoi uscire, c'è più freddo, che mi sta prendendo su un'aria. Ci sono 50 gradi, perché è settembre. Tu non lo capis. Ancora il freddo arriva a diciare la nuova collezione. Ma c'è la nuova collezione.